Ragazzi questo sarà un guinness world record Siamo pronti per un'altra giornata piena di avventure, belle cose da fare Sofiii Wow, ciao Tu stai perdendo il controllo con questa i Non sto assolutamente perdendo il controllo, va tutto bene Ok, mi fido Cosa sono? Quella è lì Ragazzi, le faccio così in questo momento Guardate le mie ciabatte Oh, i unicorni Oh, my, god Wow Ops, no, basta, basta, piano Si, la sono andata a prendere Ecco qua, arriva Devo baciarti i piedi Mettimi la ciabatta e baciami i piedi Mi Sì ragazzi, esatto Dobbiamo parlarne Come vedete, quando vi faccio la coda C'è qui questo cerchetto Che è il, non lo so Il buchino, la tua fonte di giovinezza È la mia fonte di giovinezza E lui fa sempre così È insopportabile Perché non lo sopporto questo cosino qua Scrivetemi nei commenti Chi come me ha anche questa attaccatura dei capelli E si ritrova un buchino in testa come me Sofì, è il citofono C'è Sofia? Scusa Non sei divertente Ciao a tutti Lui è Luì E lei è Sofì E questa è la nostra roba Avventura Ma voi avete mai visto la nostra targa? Guardate, qui ce n'è una Di Sofì e Luì per i centomila E qui ce n'è un'altra Questa è quella dei mie contro te Quella a cui teniamo maggiormente Perché è stata la nostra prima targa Luì, cosa stai facendo? Una mossa Una mossa Ho notato che quando Gini si stava sgonfiando Ok, ma ok niente È ok secondo voi il fatto che mi stanno sgonfiando Vediamo quale più sgonfio Non so Attento, Luì, attento Sei pazzo Sofì, saluto Comunque Luì, ti devi baciare i piedi? Come ti avevo detto poco fa No, smettila Che stai facendo? Avevo detto che ogni volta Mi volevo un favore da te Avrei fatto tintin Però non fa tintin Perché non suona? Suona Sofì Un bigliettino Wow Io lo so cos'è questo È un nuovo messaggio per Delphi Da Delphi Cioè, Delphi Nel senso Aprilo Capisco, questa lettera Non si firma nessuno Chi è che l'ha sequestrato? Questa è stata Serena Però non è detto Fosse stata Serena Magari l'avrebbe scritto Fare uno zucchero filato gigante Come faceva a fare uno zucchero filato? Sofì Uno zucchero filato Come si fa Lo zucchero filato? Cioè, come? Nel senso Come si fila? Un gigante? Infatti Strano Trovare Delphi comunque Sì C'era anche scritto qui Nelle cose da fare Quindi mi sa che Luì Eh Cosa fai? Fon tuercando Tuerchi? Vieni qua Ragioniamo Ma dico io L'unico indizio che hai Per ritrovare il tuo così caro amico E lo distruggi Non lo stavo distruggendo Lo stavo inglobando dentro di me Senza parole Allora lui ragioniamo Tu vuoi ritrovare Delphi? Sì Quindi mi sa Che devi fare ciò che è scritto in questo foglio Fare uno zucchero filato gigante Siccome noi Siamo una coppia E affrontiamo problemi insieme Io ti aiuterò Veramente? In questa tua missione Sì Grazie Ma tu non lo sai fare lo stesso Lo zucchero filato Siccome sono Sofì Dalle mille risorse Credo di poterti aiutare Se tu fai così non ti aiuto lui Io te lo dico Pronto? Pronto Vito? Ciao Sofìa Ciao Ti chiamo dalla base del team Trote Avrei bisogno del tuo aiuto Dimmi tutto Cosa posso fare per te? Tu Sai fare ancora lo zucchero filato? Eee Non lo so Perché non lo faccio Da un sacco di tempo Perché? Perché ci servirebbe il tuo aiuto Tu non te la sentiresti? Di provarci? Ci proviamo Perfetto È così che ti vogliamo Operativo Ok Ci vediamo dopo Sofì sei veramente riuscita a trovare Uno zucchero filataio? Non so come Si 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 chiama Non ha un nome È un ragazzo Che sa fare un zucchero filato Wow Però non è detto Come ha detto lui al telefono Ci proviamo insieme Allora Rivedrò Delphi Forse Si Quindi io direi di cancellare la lavagna E di scrivere cosa davvero dobbiamo fare oggi Ovvero la missione Uno zucchero filato gigante Dai è tempo di andare allora Andiamo Le scarpe Dai ancora queste scarpe Io posso camminare in casa Andiamo Eccoci a casa Ma a che ora gli avevi detto a Vito di venire Eh non so Tra un po' arriverà Dai dai Sono troppo contento Forse riuscirò a rivedere Delphi Ma che Tu che ci fai qui? Ciao ragazzi Ciao Ma da dove sei entrato? Eh io i miei agganci I tuoi agganci Ma è casa mia Forse ha scavalcato la rete E dove l'hai presa quella? Questa è mia Non sapevi che lui facessero zucchero filato? Ah intendevi Vito Lui io non sapevo che fosse anche uno zucchero filatiere E non so come si definisce Ma questa è una nuvola Eccola qua Per voi Wow Avevate bisogno di me e quindi sono arrivati Ciao Maggi Allena ferma che ti spieghiamo cosa dobbiamo fare Ok Sofia potresti staccare il bottone per favore E' sì Quale? Questa? L'altro Questa Ragazzi Stava mi spiegati Sto prendendo fuoco tutto Ah Ho stoppato lo zucchero Ah Ok Abbiamo bisogno del tuo aiuto per recuperare Delphi Chi è Delphi? E non fare domande Dugandoria Esatto Per recuperarlo abbiamo bisogno di fare lo zucchero filato più grande del mondo Quindi tu dovrai realizzare lo zucchero filato più grande del mondo Prontissimi Cosa devi fare con quello stuzzicadente? Eeeh non lo so Utilizziamo questo Ma deve essere il più grande del mondo Non lo puoi fare così con lo stuzzicadente Non fare così possiamo rimediare Dai viene grande Non rimedrò mai più Delphi Sì aspetta Forse questo fa il caso nostro Sì Questo si può utilizzare? Ci proviamo Dai secondo me Cos'è un bastone la scopa? Facciamolo Sì sì Delphi arriviamo Ma io non sono contenta di vedere Delphi Vabbè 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 Pronto per iniziare l'avventura del mega zucchero filatone? Prontissimo Non ho mai visto lo zucchero filato ciccato Che bello Guarda Adesso è piccolino eh Ma poi Lascio vedere cosa ne viene fuori Ci fidiamo Ci proviamo Oh yeah Io sono un mago dello zucchero Wow ma sta avvenendo un gigantesco kebab Bellissimo Poi faccia È la cosa più bella che io abbia mai visto Anch'io faccio il mio piccolino È il più grande lui guarda Sta prendendo forma È una grande nuvola Wow è ancora il più grande di prima È incredibile ragazzi Questo sarà un Guinness World Record Sembra la nuvola Speedy di Goku Ma con questo ci posso volare Certo Dovevo prenderne un pochino A rubare dalla mia tazza Anch'io a lui Questo è pazzesco Ragazzi ecco a voi Lo zucchero filato finito È gigantesco Non si vede alla fine Stupendo Lo direi di quanto questo è zucchero Vito grazie Grazie Finalmente potremo rivedere Delby Che bello Potremmo mangiarlo un pochino Eh sì Un pochino proprio Non si rovina giusto Che buono Buonissimo Lui No no Sofì che stai facendo Tu mi hai rotto la spruzzina Guarda che io la diventi Guarda che io la diventi È una parrucca Guarda È una parrucca Parrucca siiii Abbiamo una foto di prezzo Aspetta Sorridi Sembra davvero una parrucca E' pazzo ragazzi E' pazzo Fai le scarpe chiude Però adesso non possiamo più mangiarlo Vero Non potevo mangiare Ci fa niente se lo mangio adesso E' una palla di neve No, non ti ho colpito Vero, giochiamo come palle di neve Via Vito ho anche per te Sì Stiamo adesso in piscina Vito Grazie Tu salverai Delfi Hai partecipato in questa missione per salvare Delfi Onorato di averlo fatto Non riesco a fermarmi Mi raccomando seguite Vito bella vita anche su youtube Lo trovate come Vito bella vita E' anche un mago ed è un maestro Zucchero filatiero C'è colui che... Yes Ciao Ok adesso noi andiamo Tu vai via Allo stesso posto Da quale sei arrivato Non fai tu non so Ciao Puoi pure farti il bang Non so vabbè Ciao Forse è entrato dalla piscina ora che ci penso Ma non lo so non riesco a capirlo Perché lui in realtà è una trota Abbiamo superato la prima prova Sì Adesso siamo pronti per la seconda Sì Siamo pronti No non lo so Perché non sappiamo cosa ci chiederà Non lo so Ma comunque l'avventura di oggi si conclude qui Mi raccomando iscrivetevi per... Per cosa? Sofì Per entrare a far parte del Team Trotter Team Trotter Noi ci vediamo domani alle 12 per un nuovo video Mi raccomando iscrivetevi Oh la la ciao Io se avessi questa a casa diventerai gigantesca Le mangerai in quantità assurde